Ciao amiccio! Ciao Belli! Ciao! Siamo su Rocket League! Bravo Lauri, ti sei detto bene! E vai! Faremo una partita all'1 Ci vado, ci vado! Grande! Vai a fare gol! Oh mio Dio! Dove cazzo vai Lauri? E la portella a sinistra ce l'ho io Vai Slayla! Aspetta, aspetta! Uh! Passa, passa, aspetta, aspetta Ma che figlio sto gioco! La stiamo mettendo in... Quella è la parata nostra! No Lauri! Grande! La parata! Ce l'ho! Ce l'ho! Ce l'ho! Ce l'ho! No! Ce l'ho! Ce l'hai parata! Ce l'hai parata! Ce l'hai parata! Con chi sta Lauri di Lauri? Mi confondo! Aspetta! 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 No Lauri! Si si! Non hai fatto niente! Non hai fatto niente! Li faccio confondere! La salute di Lauri di... Oh Lauri di... Va montano! Va montano! Fallo! Levati! Che cazzo! Demolisci! Demolisci! Esplosio! Ci siamo tutti! Levati slide! Ora aspetta! Ora aspetta! Ooooooooh! Puntaggio! Rage of Merda! No! No! La serie di lisci da paperissimo! No! Porca! Lauri di si paro! Parande! Ma! Ma c'è la frenata! Posso frenare? Lauri di si quella è la nostra porta! La mia! Levate tu! Bravo! No! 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 GRAN AURI DI SU SHOW! La parata che ho fatto? Incredibile amici, un uomo nuvo WOOOOOO Eeeh... DALA CHE DATO! AURIRI! PARO! NO! GRANDA! GRANDA PARATA! Grandi miei amici! TRUST! TRUST! Oh mio Dio, come sei andato! L'ho ucciso, è demolizione! SPIGGILO! No, no! Sì! No! Dov'è la parata? Non mi confo- VAI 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 LEVATE TU! NO! BELLISSIMO! NO! Hello darkness my old friend I've come to talk with you again GRANDA! MAGDONNA! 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 NO! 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 MAGDONNA! MAGDONNA! MAGOGGGGGGGGGGGGG vai ora ora pigliela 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 nooo faccia di merda pelosa siiii è quasi autogol grande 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 è devolito mamma mia segna ora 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 sei pazzo hai fatto malissimo truzzalo grande siiii violenza selvaggio se mi segna lo divento un cane però non è così il gioco sei no hai segnato vai ora ora nooo grandissimo dov'è solo salvo io tutti via via buuu 2 a 1 vai ora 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 il gol buuu nooo faccio caca di polli lo faccio un altro avviso e questo lo dedico a me stesso tusca sei buuu che culo ooo 3 a 1 albertonius 6 c'è c'è attenzione uuuu oh no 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 me l'ha solo vista proprio nel sé cosa beh nel oh si fraga un quadro 4 a 3 oh mio dio bellissimo attenzione ci sono oh mio dio la caffiata negli ultimi 5 e 6 questa è easy che figo io pure attento quello vince senza fare niente palla bravo oh palla bello la prendo io no bello bello dall'altro lato è un assist tutto sta missando tutto è un assist mi hai fatto l'assist perfetto io ho segnato il colpo la piglia guardo oh incredibile easy bello incredibile attenzione a banding che sto facendo no no c'è il mio amico sono l'uomo che sussurra le palle schifo manca ai pali non c'è nessuno che ce la fai rovesciati rovesciati attenzione rischio il 3 a 2 oh mio dio sono stuprato c'è c'è il 2 a 2 attenzione sulla linea ho scrutato a terra per l'emozione 2 a 2 sul no una kill bellissimo 10 9 8 7 6 5 guardate che lo credo in te è la portatura che la faccio ce la metto no palo il portiere un secondo ce la fa il raid 0 spinta spinta go è schifo che schifo ah un gioco fighissimo fighissimo bene piccio per questo gameplay è tutto facci sapere se ne vuoi vedere altri facci anche sapere cosa ne pensi con un commento qui sotto e ricorda che ci sono i link di facebook alla casa di albertorio sia al bagno di raij perché si vuole fare vedere mentre fa pipì si ma che serve il bagno se non si lava poi per fare pipì detto questo ci vediamo di dire che mi guarda male il raij ci vediamo al prossimo gameplay ciao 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 belli